Vento, o vento, che mi tocchi la pelle, ma volgi l'anima, me la sconvolgi, me la carezzi, ma mai e poi mai mi trafiggi il corpo. Tenti, ti affanni per farmi ascoltare le tue parole, sentire il tuo sfiorare e toccare il tuo corpo. Vuoi che ti rappisca l'anima per diventare mio per sempre, ma tu, vendo furioso, sei stato benedetta a ogni cosa, a ognuno appartiene. Ma non appartiene nessuno, e a nessuna cosa. Viaggi liberamente e combatti per la libertà. Da qualche parte a desideri una dimora per lo spirito, troppo astuta è stata questa libertà, che ha attratto, o vento, la tua mente e l'anima. Ti ha sedotto, ti ha turbato e che nei suoi artigli ti ha intrappolato. Vaglio ormai stretto in un corpo estraneo, cercando di me un altro che non sia il tuo. Quando con brezza mi sfiori o mi baci, mi rapisci tutta con entusiasmo. Dolci sono, come la seta, le tue carezze. Così, che ogni volta ho problemi con la tua anima, tu divieni cupo e nella libertà sbanisci. Vento di era di papai. Così, che ogni volta ho problemi con la tua anima, tu divieni cupo e la tua anima, tu divieni cupo e la tua anima, tu divieni cupo e la tua anima. Così, che ogni volta ho problemi con la tua anima, tu divieni cupo e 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 la tua anima.